Luca fra i pali Bruno Porca miseria mi ha scappato il gol, mannaggia la figa Eccolo qua, l'autore del gol Luca si è cimentato in una parata con abitamento Luca scriveci in cartel Faccia una foto del mio di pali Dieci la metti Cosimo E me la mandi via i melo I se ti stanno andando Se ti stai sentito con una di Miliano strada di cuo' video La mio amala si le perde, ci mette un po' di tempo buona giornata merda ci abbiamo provato ma è andata a puttane ne ho fatti specie